Via, via Tutti, io sono Andrea Ciao a tutti, io invece sono Ten Oggi ragazzi siamo qua su Brawl Stars Perché dobbiamo fare il box opening della stagione precedente Della stagione precedente Come vedete abbiamo preso l'ola dal box opening Quello lì che c'è adesso di questa stagione Perché abbiamo fatto prima quel video là Perché almeno così prendiamo l'ola E davamo tutti quanti i punti all'el Almeno così arriviamo al livello 9 Quindi avete un piccolo spoiler Che abbiamo già preso questo brawler Però vabbè Però non è uno spoiler grandissimo Perché tanto si sa che è nel Brawl Pass Esatto Adesso ragazzi dobbiamo completare Di questa stagione qua Quella lì precedente Perché non siamo riusciti in tempo Come vi ricordate Danny si aveva comprato il Brawl Pass Io no Non sono riuscito purtroppo ad arrivare alla soglia 70 Quindi sono alla 64 E rip Vabbè Dennis vai Partiamo pure col box opening Vai Vado parto Vai vai parti parti Ok allora Tic Penny Vai andiamo con la cassa enorme Grif Low Dea Ok 200 Alla doppia gettoni Ragazzi vado piano apposta Almeno così Perché dopo se no Dennis dopo mi Ne ha un sacco lui Ok Buzz Stu Bombardino In realtà Dennis tu dovresti andare più veloce Perché dato che hai Dato che c'hai Come si chiama Infatti vado veloce Ok Mega cassa Oh sei schifo della mega cassa Griff Oh Schifo lovinoso nella cassa enorme Vai Gadget di Semino Frank Ok vai Vediamo cosa trovo Ok Gadget di Tara Amplificatore Abilità stellare Dio abilità stellare di Semino Sempre nella cassa enorme Sì vabbè che culo Semino Oh Alla cassa piccolina ho trovato il gadget di rosa Lampada per piante Buono Oh sei schifo cassa Mega cassa Ragazzi ma che cavolo è E' la strozzo tua nonna Anche io Piper Caro Dieta Ok Oh Oddio Non ci credo Oddio Gadget di Lola Fatto il parma Madonna Pensavo che hai trovato un bro Leggendario Mamma mia Oh posso potenziare Lola Livello 8 Ero strotto Ero strotto Vabbè Colletto Tara Oddio Ma sì ma veramente Tara Tanto voi non capirete perché Andrea Obra tagliato Obra c'è il suo raso Ok Oddio sei schifo No vabbè Danista ancora sei schifo nella mega cassa Eugenio Ma è schifo Sampilo Nita Tic Tara Vediamo Ok Abilità di Jesse Fico Acce ninja Madonna è bellissimo Latina Erginizzata Buono Bello Bello Vai Io ho 47 Cassa enormi da aprire Stacca Bull Leon Bull Ed ho i punti Ragazzi scusate se vado veloce Ma se no buonanotte Se no Andrea deve farvi vedere tipo Oh 30 punti di agire di Sandy Ok ragazzi intanto io mi potenzio Se no Andrea deve farvi tipo vedere 5 partite della Brawl TV E non mi sembra il caso Mi segnalate Ragazzi Di già abilità stella Cioè di già gadget di Lola Mi segnalo appena sbloccata da ora E C'è l'ho appena sbloccata prima Oh ho finito tutto quanto di Di Jersey eh Ho completato tutto quanto Ok Tara Rosa Va bene ho sbloccato tutti 50 punti di energia di Barry e Leon In una cassa enorme Wow Ok ragazzi abbiamo trovato tutto quanto A posto Io Denise andrei Intanto magari a fargli vedere una partita Almeno della Brawl TV Nel tanto che te Sei lì che fai il box open Eh io sono a 27 casse enorme Oh stanno facendo La modalità questa qua Non mi ricordo come cavolo si chiama Vabbè Duelli No quello di prendere la zona Tipo di dire Di prendere la zona Non mi ricordo Dominio Dominio ecco Meno male che c'è Denise che mi aiuta Guarda se no qua Ok Ah sono vincendo la squadra blu Ma dai ragazzi È veloce ma non troppo Dai almeno si vede Quanti punti di energia Prendono i polli Mizzaca ragazzi Ma che box open Ma che box open Ho fatto oggi Gaggetti Lola Fotto ricordo Anche io Uguale Gaggetti Con l'anello ringhio Supporto aereo Eh la madonna Ma quanti punti di energia Sto ruando Scusate Beh ragazzi Almeno però In compenso Almeno abbiamo fatto il brawler Vedete perché ve l'abbiamo detto Di sbloccarlo prima Che era meglio Però comunque Almeno in compenso Sentite scusate Ma io mi metto i punti di energia Lola Che magari trovo pure L'abilità stellare Almeno ragazzi Però in compenso Almeno abbiamo sbloccato il brawler La rossa Sapete No Andre Non ci crederei mai Abilità stellare di Lola Gioglielli E dolori Vabbè Dennis vai pure Nasconditi Perché sto venendo a prenderti No scherzo I proiettili del Di farci anche qualche partita Perché c'è il video Sta durando pochissimo Il momento Quindi ci facciamo magari Qualche partita In effetti Cioè stiamo sotto A sette minuti Non mi sembra il cazzo Di mettere un video Di sette minuti Quindi facciamoci magari Qualche partita Boh Io mi farei Ho belito stellare di Ash Scattodina Sì vabbè Dennis Tutto dalle casse enormi poi Quante Quante se ne mancano Di casse enormi Finite Sto prendendo le casse Megacasse Vabbè ragazzi Io continuo a dare i punti di energia Io lo voglio a livello 11 Vabbè io ragazzi Farei magari Delle partite Magari di quelle lì Come si chiama Le partite Di Arafagemme Perché Dennis Deve completare la missione Dopo se riusciamo Che facciamo il tempo Facciamo anche footbrawl Per me Almeno così Ah c'è Matteo e Lobby Ragazzi Non so se ve lo ricordate Matteo Che Aveva fatto il video Con noi Quella che aveva fatto Qualche video Skip Sì vabbè Skip è luminoso No ragazzi Devo andare a strozzarlo Oh Ha venuto a stellare Tipo Aguato Se lo faccio io L'agguato Adesso André Un po' lo banno Ragazzi stiamo scherzando Ovviamente Ovvio Non pensate male Non sono un assassino Sappiate che noi Quando diciamo le cose Scherziamo sempre Sì sì Non mica Io vado a dire Veramente a Dennis Vengo a casa A prenderti E ti ammazzo Cioè mica sono Ok ho finito Il Brawl Pass Aspetta Mo guardo Tutte le novità Che ho Io metto pronto Intanto va Vabbè tu a questo punto Usati Lola Tanto vale Io mi uso Io l'ho ammazzata Praticamente Mi manca Stando la prima abilità Stellare E ho ammazzato Gian Lola Io mi uso Il colto ragazzi Con la missione giornaliera Ah ma quante missioni Adesso ci sono le missioni Queste qua Pure del Brawl Pass Porca vacca Esatto Mi zaga Quanti brawler Qua adesso Mi arrivo alla soglia 70 in Due secondi Adesso sono Alla soglia 62 Mi manca pochissimo La decisione di ricarica Di Ashe Aumenta Progressivamente In base alla rabbia Fino a ricevere Un massimo del 30% Tanto ragazzi Tanto ragazzi Sono alla soglia 62 Quindi comunque Il box opening Uscirà Cioè tra qualche settimana Aspetta Devo riserizzare Lola Perché tu non vedi L'abilità stellare Eccola Perché magari ragazzi Domani Magari non portiamo Brawl Stars Cioè magari tipo Mettiamo il box opening Della stagione Questa qua Che abbiamo fatto adesso Poi magari Facciamo il video Di un altro gioco E poi magari Portiamo Brawl Stars E mettiamo Quella stagione là Quella lì dopo Magari Almeno così Tutto Madonna mia È illegale Grazie Andrea Che hai messo un brawler Di 500 Perché se no Raga scusate Ma io non so cosa Rirvi Veramente Ti sta laggando Come la merda Immagino Eh no Si è frizzato Per 3 secondi Eh vabbè Ma ho fatto bene A mettere Mi sa che non potrò fare Più i video Con il tablet Devo farli col telefono Ma ho fatto bene A mettere questo brawler O l'ho fatto male Non ho capito Hai fatto benissimo Perché se no Ci trovavo tutti Il nuovo brawler Groom contro E morivamo male Ah ok Va bene Eh no Perché l'ho messa Più che altro Pure perché avevo la sfida Quindi No ragazzi Guardate che comunque Non è solo a Dennis Che gli lagga Perché se vedete Anche a me ogni tanto Mi tira qualche piccola La gattina Quindi è il gioco proprio Buzz Ti devi infeccare Un dito in c***o Almeno così Ti rimane dentro Per tutta la vita No in quel posto Si dice Andre Eh Oh ma ti mori Sto barion Cosa che hai detto Scusa No ho detto Non si dice Devi dirlo In quel posto Così non devi censurare Eh vabbè Lo censuro lo stesso Tanto è bello Censurare Che da poi si sente Rumore Ma mori male Con stecca di m***a Ecco Scusa Tic Puoi venire A prendere la gemma L'immortacci tua Eccola Dito in quel posto Ti metto No No Buzz Mi si è frizzato il gioco Ok Stava laggando Come la m***a Ho finito colt Vaffan cuore Va Vabbè questo si può dire Ho detto vaffan cuore Non ho detto vaffan Andre l'ho sentito L'ho detto Va bene Ah ok Guarda che io ho finito La roba al gem Se vuoi possiamo fare La tua mondialità Allora ma andiamola A quel paese Facciamo futuro E anche la mappa Candidante del giorno Vai Devemo vincere tre partite Vai Spacchiamo i sederi Però ragazzi Mi cambio il brawler Magari mi metto Per footbrawl Magari mi metterei O O BB O Frank O Barry No Matteo è uscito Dovremmo invitare Chi vuoi Io ho un sacco di missioni Non so Vabbè mi metto BB Dai che mi manca poco Vabbè Infatti l'ho alla Secondo me è perfetto Eccolo lì Quanto sta laggando Madonna Ok E ho ucciso tutti No la palla Ho fatto il sedere Ho ucciso tutti Solo che la palla Sta andando pianissimo Vabbè Fa niente Tanto ce la facciamo Lo stesso Ma il buzz è un deficiente Sì Anche tanto Ho fatto gol E io God Ho sprecato la super Il Frank Tira la palla No No Sì Come è cato Non ti voglio credere No No Spike Lo spamo come lo schifo Guarda Crea I love you La m***a Ok morti tutti Guarda che finca Che vi curo tutti A due No te cagate Cosa come riccia Vabbè Dani si sta trasformando Va bene Andiamo La mappa Vicitrice del giorno Ah ancora meglio Allora È molto più facile Vincere Perché ti confondi Sempre Dai mi si è bloccato Il gioco E anche a me Ha laggato per un attimo La connessione No Tara Mettiti un dito In c***o No ma c***o Ho laggato il gioco Non mi ha laggato La connessione Sei di due figli Di p***o Se avete capito Avete capito Tara no Sto Sto P***o P***o Sì ma lasciatelo Dentro per tutta la vita A meno così muori Sto Ecco L'altra cosa Da pippare Ma adesso Facco lo sto Asci di Aspetta vogliamo invitare Matteo Va bene Vediamo Ah sta giocando in partita Allora vabbè Facciamoci la partita noi Vai metti pronto E poi Massimo Se accetta Facevo il gioco Con lui Ma sì Tanto adesso Facciamo queste due partite Qua vinte Se riusciamo E dopo andiamo Concludiamo Qua il video Mi spacco la mamma Morite tutti Ma dove sto andando? Scusate Divento violento Questo gioco Non ho fatto Mori energetic Mori dalle palle No dai mi si prezzetto il gioco No No Madonna quanto mi hai curato Istantaneamente Rambo di n***a Ti ci ho inditi in quel posto Esatto Ma ci ti ho inditi in quel posto Oh e basta Che gioco stronzo E vaffan bagno Sempre sto rampo Di m***a Si f***a Se io dite in quel posto Ma fa parte Ah ma ti è entrato Ora vediamo Diciamo di salutare Guardalo Guarda il maledetto Col brawler Aie Li ha salutato Matteo Gli ha salutato Matteo Si che dopo Sennò si spoilerà Tutto quanto da solo Sto qua Vai Tira Matteo Bravo Matteo Così si fa Io spinno Perché c'ho voglia Con Matteo Le vittorie di sicuro Sono garantite Sì Sì Lui è bravissimo a giocare Sì Mi fa Con il m***a Buongiorno a tutti Ok Molto bello quanto mi cura Tutte e due Diventa aggressivo Danis con questo gioco Molto ok Quando gioca a questo gioco Non gli devi dire niente Che sennò si Potrebbe fare degli scatti Molto nervosi No Vai Danis Tira Non mi ha fatto tirare Mi ha ammazzato Prima che tirassi No Matteo Blocca Quello sta Comunque mi sa che Devo disattivare Le motta Andre Perché quando mettono Le motte Ragga il gioco Come lo Ma sono morti Tutti Andre Oh io si è bloccata La palla Stradio Oddio Vai Che cacchio è successo Io proteggo la porta Eh vabbè No No Ti devi mettere un dito in c***o Te lo devi mettere Te lo devi mettere Tutti in c***o Ma te lo devi mettere tanto Te lo devi mettere Sì ma tanto forte Te lo devi mettere Quel dito in quel posto Ma talmente tanto Che muori Istantaneamente Andere quando dico Sta cosa Risa è sempre No Diti in c***o No Stradio Faccia di m***o Ma Matteo Matteo è troppo forte Mamma mia Che potenza che c'ha sto ragazzo Crepa Andre bastava anche il colpo normale Così è sprecato la sua C'ha trattato Morite Ti senti meglio Molto meglio Va fa un bagno No 640 gettoni Porca m***o Allora Va bene ragazzi Noi speriamo che questo video Vi sia piaciuto Lasciate like E iscrivetevi al canale Attivate la campagna Delle notifiche Per restare sempre aggiornati Sul canale E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao a tutti Ciao a tutti Fai salutare pure a Matteo Aspetta Chiedendo il video Ragazzi stavo per sradicare Una parte del mio muro Di casa mia Va bene Ah io l'ho scritto Stiamo chiedendo il video Saluta Sono un casinista Stavo per sradicare il muro Della mia casa Ciao a tutti Mi raccomando iscrivetevi al canale Bravo Matteo Così si fa Ah scusate Manita Mi si è frezzato il gioco Ciao ragazzi Ma che bravo Bravo Matteo Va bene Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti